Il principe Alfred poteva vederlo, là avvolto nella notte si stagliava il castello degli specchi. Ma ti rendi conto il quinto bambino che scompare dall'inizio dell'anno? Una specie di setta? Si, che organizza orce per commemorare il figlio di quello lì. Sono qui mio tesamante, prendimi, fai di me ciò che vuoi, ti prego fammi di tutto. Chi siete? Siamo le tue bambine, da sculacciare. Mi occorrono un saio oscuro e una maschera nera, nient'altro. Perché nemmeno le mutande erano tue, prima che lui ti sposasse. Toglielo, Toglielo aspetta, Toglielo, torno qui, Toglielo. Sa perché ti volevo bene quando eravamo a medicina? Perché eri l'unico che non mi giudicava. E la casa degli anche? Ma che senso ha? Ridatemi mia figlia e non sentirete mai più parlare di me.